Che la sofferenza rigenera il fragore delle ali e nella stanta ripercorre il grido. Arriverò con altri suoni a risvegliare il sonno scomodo quando la mente scricchiola. Se solo potessi capire questo muro, anche se gli angeli a volte tremano ritrovandosi soli, ho aspettato in silenzio sul suo prato, non era la notte a farmi paura e forse un inganno. Smarrisco la memoria, ipotesi, quando non si possono distendere le ali.